Musica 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 10 5 4 3, 2, 1, vai, 80, stop stacca per inversione destra, per sinistra 5, 80, cartello bianco accendo destro veloce, giù pieno qui, 150 vista, al sasso sinistra 5 veloce, 5 veloce, 50 al lampione, accendo destro veloce, 80, specchio tarda e entra sinistra 5, 30, ballo, dosso destra 5, per destra 6, giù qui, 80, dorso pieno dritto, 80, molta attenzione, cartello inversione sinistra, bravo, per sinistra 3, chiude 2, in tornante destro, per tarda, occhio, sinistra 4, tranquillo con queste mani, con questo volante, sinistra 4, in destra 4, occhio, tornantone sinistro, tutto in tiro sempre, 50, molta attenzione, spigolo, destra 2, per sinistra 4 lunga, 100 vista, inizia il viscido, occhio, in staccata deciso, deciso, è là in cima, tornante destro, 100, palo, tornante sinistro, viscido, ci siamo ancora qui con il vero Davide, dai, deciso qui, è tornante sinistro, viscido, via, dai, 100, inversione destra, leva, e deciso, dai, via, via, così, dai, giù di casa, 50, portone, accendo sinistro, in, destra 5, 80, dorso, in, sinistra 5, 100, cartello sinistra 5, chiude 4, chiude 4, bravissimo, 50, destra 6, bravo, così, dai, destra 6, 80, tarda, destra 5, per dosso, in, sinistra 5, ed è per destra 6, giù qui, eh, 150, bravissimo, vedi, tarda la casa, destra 4, lunga, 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 per occhio, dosso, e cartello, sinistra 4, 100, moltissimo attenzione, destra e sinistra 5, viscida, 50, in attenzione, palo, tarda, sinistra 4, sinistra 4, via, giù di trazione, dai, 50, bravissimo, palo, tarda, destra 3, in due tempi, dentro, che sporca, traiettoria, bravissimo, largati, buttati dentro, qui nel secondo tempo, per dosso, in sinistra 5, pieno, qui è 50, in occhio, tarda, sinistra 5, per, destra 6, 50, chiesettina, occhio tarda, sinistra 4, su, dorso, trazione, per, sinistra 4, 30, cartello rovescio, occhio tarda, bravissimo, destra 3, più di trazione, dentro, e per, entra, destra 3, in occhio, tarda, sinistra 3, chiude, 2, alla fine un poco scivola, 50, destra 6, in occhio, rinchiera, sinistra, 3, gira, 3, gira, 100, bravo Davide, 100 destri, tra case, e a cancello bianco, destra 6, 50, tarda la staccata, per inversione, sinistra, destra, palo, Tornante sinistro, via, in, tornante destro, niente, giù, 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 così, dai, giù di gas, per, sinistra 4, lunga in occhio, tarda, sinistra 3, scivola, 3, scivola, traviso qui, giù, dai, 150, vai, tarda, sinistra 4, fine prova, bravo!